Medici, pediatri, farmacie e ambulatori dell'azienda sanitaria. È iniziata in Veneto la campagna vaccinale anti-influenzale. L'US 9 Veronese ha attivato ambulatori dedicati alle vaccinazioni per gli utenti che non sono in carico ai propri medici di base o pediatri. Sono stati programmati anche 2 Vax Day, sabato 25 ottobre e sabato 29 novembre. Per le prenotazioni consultare il sito dell'azienda. L'obiettivo è quello di incrementare il numero dei vaccinati. Il nostro intento è di arrivare a una copertura più alta dello scorso anno, che era il 52%, ci dice il Piano Nazionale Vaccini che la copertura ottimale dovrebbe arrivare quasi al 90% e almeno il 75%. Speriamo di aumentare i punti di copertura. Dal 1° ottobre parte anche la campagna preventiva contro il virus respiratorio sinciziale, la causa principale della bronchiolite che colpisce i bimbi nei primi mesi di vita. Abbiamo iniziato già questa mattina le prime somministrazioni dell'anticorpo monoclonale Nirsevimab contro il virus respiratorio sinciziale, cioè il principale virus che causa la bronchiolite nei lattanti, e è particolarmente importante questo tipo di campagna preventiva perché l'anno scorso, che era il primo anno di somministrazione dell'anticorpo, abbiamo visto un drastico momento di riduzione sia delle ospedalizzazioni sia soprattutto dei passaggi in terapia intensiva pediatrica dei piccoli lattanti. Un sistema che si avvale del contributo in aumento delle farmacie. L'anno scorso siamo stati circa un centinaio, quest'anno ci auguriamo di essere ancora di più, capillarmente presenti in tutto il territorio per proporre ai nostri cittadini questo importante servizio che vede la farmacia affiancarsi alla nostra ASL e ai nostri medici di medicina generale nella lotta all'influenza.